Euroregione.news. Chanta la Tor, promuovere la Valle del Torre. Disponibile su tutte le piattaforme digitali, la nuova canzone in friulano. Nico Dorico, musicista, compositore e produttore, e Alessandro Pozzetto, cantante e direttore di coro dalla voce portentosa, portano il fiume Torre negli schermi con il videoclip che esalta il territorio da un punto di vista nuovo, con un brano incalzante e coinvolgente. La genesi del progetto è tutto partito da l'incontro che ha fatto Alessandro con questi guardiani del Torre, che gli hanno un po' stimolato il fatto di fare una canzone che parlasse insomma di questo fiume, che ha insomma delle criticità, per cui è nato questo comitato in difesa del Torre, e quindi lui ha pensato bene di sviluppare un testo, gli è giunto dall'alto e ha chiamato me chiedendomi di realizzare questa canzone, perché entro la sera gli serviva. Io la racconto perché l'ho vissuta, ma è veramente una cosa un po' anomala, nel senso che per realizzare un pezzo ci vuole di norma un po' di tempo, no? Invece c'era una giornata a disposizione, per cui non c'era solo la creazione e quindi poi lo sviluppo armonico, ma anche strutturarlo da un punto di vista poi di arrangiamento. E incredibilmente è uscito, quindi me lo sono ritrovato, ce lo siamo ritrovati fra le mani quasi come un impeto, perché ho risuonato naturalmente in una maniera abbastanza rara e quindi è uscito da me, quindi sono stato testimone di questa nascita io stesso, anche se poi è uscita dalle mie dita, però quindi sembra che la racconto un po' magicamente, ma è questo che è successo dopo tanti anni di musica, non è sempre scontato e le dinamiche sono sempre un po' misteriose, fortunatamente, ecco, quindi non si può prevedere niente. Il video poi, il progetto, il pezzo è uscito e quindi poi l'abbiamo proposto all'Arlef, che ci ha messo in contatto con Geremia Gomboso dell'Istituto Ladin, col quale poi abbiamo sviluppato ovviamente un po' con più respiro il progetto, e da lì è nata anche l'idea di creare ovviamente delle immagini che potessero diffonderlo ulteriormente, no? Ci siamo messi in contatto e abbiamo fatto un po' di ricerca, siamo approdati a Simone Vrek, il quale anche lui è stato preso da questa vortice e è uscita una magia incredibile anche con le immagini, che poi dietro alla creazione del video c'è tutta una serie di cose un po' misteriose, cioè nel senso che abbiamo trovato una tor, quindi un fiume che era reduce da una serie di piogge molto intense, e quindi nelle riprese non era previsto questo suo manifestarsi in maniera così impetuosa, però lo è, quindi ha incarnato veramente l'anima friulana, quindi anche le immagini hanno catturato veramente un aspetto del nostro territorio che è incredibile e si è sposato magnificamente con la musica. Sicuramente non è stato un processo mentale, razionale, ma è una cosa che è arrivata in un momento probabilmente di serenità, di quella serenità quei momenti di serenità che sono magari brevi però molto intensi, e difatti tutto il testo è venuto di getto e sono arrivate anche le prime note del ritornello, e quindi questo giocare sulle parole, visto che il friulano mi dà queste possibilità, e poi il tutto l'ho passato a Nico e, come diceva prima, in una giornata abbiamo assemblato il brano e poi l'abbiamo nutrito nei giorni a venire con i musicisti e anche con le nostre intenzioni. Uno diceva una cosa, uno l'altra, sai, un confronto anche rispetto agli stili musicali, e ha vinto Nico ovviamente. Questo sarà un singolo e sicuramente si troverà su Spotify e sui canali appunto musicali, e sarà fruibile. Poi svilupperemo altri progetti in lingua friulana che nascono tutti dal fulcro che si chiama Bagliori d'Anima, che vi invito a cercare, che è il nome del mio progetto di canti inediti personale, nel quale utilizzo diverse lingue, tra le quali anche il friulano. E questa, diciamo, è la novità, lo scoop. Questa sera la presentazione ufficiale di Chanta la Tor, una canzone dedicata al Torre,
non alla torre campanaria, al torrente Torre, che nasce a Lusevera, poi muore nel Natisone e quindi dal Natisone va a finirla nell'Isonzo. È una canzone molto bella, soprattutto perché il video la risalta, fa vedere posti del Friuli che generalmente non si vedono, la musica è accattivante, molto forte e veramente merita visto, perché è frutto anche di un lavoro di collaborazione fra 13 comuni, l'Arlef, l'Istituto Ladin Furlan e il Consiglio regionale. Quindi questo è stato un grande lavoro che ha dato i suoi frutti e io sono convinto che i sindaci saranno contenti, per non dire orgogliosi, che si fa parlare, si fa vedere il loro territorio. L'Istituto Ladin Furlan ha fatto una bellissima iniziativa attraverso la collaborazione con il mondo istituzionale, un'iniziativa che promuove il nostro territorio, promuove il Friuli Venezia Giulia, in questo caso attraverso il Torre, ma soprattutto abbina la promozione e la valorizzazione del nostro territorio, del nostro bellissimo Friuli Venezia Giulia, alla cultura, all'identità, alla tradizione, attraverso la musica, attraverso le parole e attraverso il friulano. Fondamentalmente un po' ha sintetizzato gli obiettivi che attraverso la linea contributiva del Consiglio regionale che sostiene questa iniziativa volevamo realizzare: la promozione e la valorizzazione del Friuli Venezia Giulia in tutte le sue forme, non solamente per le sue bellezze ma anche per quello che il Friuli Venezia Giulia è dal punto di vista dell'identità, delle tradizioni e della cultura. Quindi grazie all'Istituto Ladin Furlan per questo importante contributo alla valorizzazione della nostra regione. È rivolto a tutti, a chi magari la regione la conosce meno, a chi conosce questa bellissima risorsa naturalistica e la vuole conoscere ancora meglio, a chi vuole in qualche modo promuovere e valorizzare la lingua friulana, ai giovani affinché si avvicinino attraverso questi strumenti di comunicazione magari più tecnologici dal punto di vista mediatico, alla conoscenza della nostra lingua, della nostra tradizione, della nostra cultura e del nostro territorio. Da Udine per Euroregione News, Marco Mascioli. Euroregione.news